Terzo giorno in Fiumorbu in de strette piazzette non TFM a ringraziabi de Segunoi e si mudorna nanta comune di Sangahuino e matti pa appena magula subito in montagna per parlare d'un assoggio con Isabelle Cervetti. France Bleu, RCFM. Qui siamo in tutti su Nicola Bianco e di un su che gira sai frequentato il Fiumorbu e si vede iniziare più di appena petrigadioso. Ma diciamo la via appena più lontano e tagliava veda tutti i giorni che la nostra squadra pulisce i buoi parecchi tempi e che ora sono pronti a spaziare. Faccio parte di un assoggio che si chiama Vormigula, che è stato creato parecchi anni fa da una squadra di appassionati di montagna, di marcia e di corsa di montagna e di corsa a piedi. È stato creato per avere un assoggio in Fiumorbu che promuove a corsa e a montagna e a occasione di sta assoggio di a promozione della montagna di Fiumorbu e l'attività sportiva, la corsa di montagna ci permette di fare viaggi in Francia e in Italia per andare a correre in tutta Corsica e di noi l'organizzazione di eventi sportivi come la nostra corsa a Vormigula che abbiamo rilanciato 2 anni fa. Allora, i progetti di questo assoggio quest'anno è stato compromesso come per tutti, posto che noi siamo stati obbligati a annullare il nostro trail, ma c'è assai progetti qui a Vadiulavavela hanno pulito parecchi giassi di Fiumorbu, un giasso che va da Fiumorbu a Utara o che era un giasso mulatero antico che non era manco più frequentato, che era tutto brutto. Dunque i progetti continuano a pulire i giassi per poter fare che gli altri possano andare a visitare il Fiumorbu, arrangiare ribarare i stati di montagna come l'hanno fatto per 2 di stati di montagna, forse mettere in ballo, lanciare una stagione di trail che sarebbe interessante che si faccia in parecchie montagne in Francia. Allora Sangahuino, al di là di Sangahuino, Fiumorbu, Agna, Serra, tutti questi luoghi sono luoghi che sono assai antichi, erano assai frequentati, potete vedere che ci sono fiumi onde che sono magnifici, una foresta zeppa, ricca, ricchezza di giassi, di montagna, ci sono parecchie gime che colano sopra 2000 metri d'altitudine, c'è a Vormigula per esempio, da qui si viene molto amata la nostra corsa così, che è magnifica, che è l'Antogr, c'è la punta di Agapela, sono cime che per disgrazia sono assai conosciuti di più per i turisti che vanno all'Antogr tutti gli anni, che per gli enti di un luogo e noi vogliamo contribuire a far conoscere il patrimonio naturale di Fiumorbu. E domani ci landeremo in un paese vicino di Sangahuino di Fiumorbu, saremo all'isolaccio e ma parla storia domani con la storia di deportati, dunque vi dico a domani, ringraziapi. France Bleu, RCFM.